prima notte novella di luigi pirandello voce narrante di marisa vacca quattro camice quattro lenzuola quattro sottane quattro insomma di tutto e quel corredo della figliola messo su un filo oggi un filo domani con la pazienza ad un ragno non si stancava di mostrarlo alle vicine roba da poverelli ma pulita con quelle povere mani sbiancate e raspose che sapevano ogni fatica levava dalla vecchia casapanca ad abete lunga e stretta che pareva una bara piano piano come toccasse all'ostia consacrata la bella biancheria capo per capo e le vesti e gli scialli doppi di lana quello dello sposalizio con le punte ricamate e la frangia di seta fino a terra gli altri tre pure di lana ma più modesti metteva tutto in vista sul letto ripetendo umile sorridente roba da poverelli e la gioia le tremava nelle mani e nella voce mi sono trovata sola sola diceva tutto con queste mani che non me le sento più io sotto l'acqua io sotto il sole lavare al fiume in fontana smallare mandorle raccogliere olive di qua e di là per le campagne far da serva e da acquaiola non importa dio che ha contato le mie lacrime e sa la vita mia ma dato forza e salute tanto fatto che l'ho spuntata e ora posso morire a quel sant'uomo che mi aspetta di là se mi domanda di nostra figlia potrò dirglielo sta in pace poveretto non ci pensare tua figlia l'ho lasciata bene guai non ne patirà ne ho patiti tanti io per lei piango di gioia non ve ne fate e s'asciugava le lacrime ma ammantò con una cocca del fazzoletto nero che teneva in capo hanno dato sotto il mento quasi quasi non pareva più lei quel giorno così tutta vestita di nuovo e faceva una curiosa impressione a sentirla parlare come sempre le vicine la lodavano la commiseravano a gara ma la figlia marastella già parata da sposa con l'abito grigio di raso una galanteria e il letto di seta celeste al collo in un angolo della stanzuccia addobata la meglio per l'avvenimento della giornata vedendo piangere la madre scopiò in singhiozzi anche lei marastè marastè che fai le vicine le furono tutte intorno premurose ciascuna a dire la sua allegra o che fai oggi non si piange sai come si dice cento lire di malinconia non pagano il debito d'un soldo penso a mio padre disse allora marastella con la faccia nascosta tra le mani morto di mala morte sett'anni addietro doganiere del porto andava coi luntri di notte in perlustrazione una notte di tempesta bordeggiando presso le due riviere il luntro si era capovolto e poi era sparito coi tre uomini che lo governavano era ancora viva in tutta la gente di mare la memoria di questo naufragio e ricordavano che marastella a corsa con la madre tutte e due urlanti con le braccia levate tra il vento e la spruzzaglia dei cavalloni in capo alla scogliera del nuovo porto su cui i cadaveri dei tre annegati erano stati tratti dopo due giorni di ricerche disperate invece di buttarsi ginocchioni presso il cadavere del padre era rimasta come impietrita davanti a un altro cadavere mormorando con le mani incrociate sul petto amore mio amore mio come ti sei ridotto ma mantò i parenti del giovane negato la gente a corsa erano restati a quell'inattesa rivelazione e la madre dell'annegato che si chiamava tino sparti vero un giovane d'oro poveretto sentendola gridare così le aveva subito buttato le braccia al collo e se l'era stretta il cuore forte forte in presenza di tutti come per far la sua sua e di lui del figlio morto chiamandola con alte grida figlia figlia per questo ora le vicine sentendo dire a marastella penso a mio padre si scambiarono uno sguardo di intelligenza commiserandola in silenzio no non piangeva per il padre povera ragazza o forse piangeva sì pensando che il padre vivo non avrebbe accettato per lei quel partito che alla madre nelle misere condizioni in cui era rimasta sembrava ora una fortuna quanto aveva dovuto lottare ma mantò per vincere l'ostinazione della figlia mi vedi sono vecchia ormai più della morte che della vita che speri che farai sola domani senza aiuto in mezza una strada sì la madre aveva ragione ma tant'altre considerazioni faceva lei marastella dal suo canto bravo uomo sì quel don lì sichirico che le volevano dare per marito non lo negava ma quasi vecchio e vedovo per giunta si riammogliava poveretto più per forza che per amore dopo un anno appena di vedovanza perché aveva bisogno d'una donna lassù che badasse alla casa e gli cucinasse la sera ecco perché si riammogliava e che te ne importa le aveva risposto la madre questo anzi deve affidarti pensa da uomo senato vecchio non ha ancora 40 anni non ti farà mancare mai nulla ha uno stipendio fisso un buon impiego cinque lire al giorno una fortuna ah sì bell'impiego bell'impiego qui era l'intoppo ma ammantò lo aveva capito fin da principio nella qualità dell'impiego del chirico e una bella giornata di maggio aveva invitato alcune vicine lei poveretta a una scampagnata lassù sull'altipiano sovrastante il paese don lisi chirico dal cancello del piccolo bianco cimitero che sorge lassù sopra il paese col mare davanti alla campagna dietro scorgendo la committiva delle donne le aveva invitate a entrare vedi che cos'è pare un giardino con tanti fiori aveva detto ma ammantò amara stella dopo la visita al campo santo fiori che non appassiscono mai e qui tutti intorno campagna se sporgi un po il capo dal cancello vedi tutto il paese ai tuoi piedi le senti il rumore le voci e hai visto che bella cameretta bianca pulita piena d'aria chiudi porta e finestra la sera accendi il lume e sei a casa tua una casa come un'altra che vai pensando e le vicine dal canto loro ma si sa e poi tutto è un'abitudine vedrai dopo un paio di giorni non ti farà più impressione i morti del resto figliola non fanno male dai vivi devi guardarti e tu che sei più piccola di noi ci avrai tutte qua a una a una questa è la casa grande e tu sarai la padrona e la buona guardiana quella visita lassù nella bella giornata di maggio era rimasta nell'anima di mara stella come una visione consolatrice durante gli undici mesi del fidanzamento a essa si era richiamata col pensiero nelle ore di sconforto specialmente al sopravvenire della sera quando l'anima le si oscurava e le tremava di paura s'asciugava ancora le lacrime quando don lisi chirico si presentò sulla soglia con due grossi cartocci sulle braccia quasi irriconoscibile madonna gridò mamantò e che avete fatto santo cristiano io ah sì la barba rispose don lisi con un sorriso squallido che gli tremava smarrito sulle larghe e livide labbra nude ma non s'era solamente raso don lisi sera anche tutto incicciato tanto ispita e forte aveva radicata la barba in quelle gote cave che or gli davano l'aspetto d'un vecchio capro scorticato io io glielo ho fatta radere io si affrettò a intromettersi sopravvenendo tutta scalmanata donna nela la sorella dello sposo grassa e impetuosa recava sotto lo scialle alcune bottiglie e parve entrando che ingombrasse tutta quanta la stanzuccia con quell'abito di seta verde pisello che frusciava come una fontana la seguiva il marito magro come don lisi taciturno e imbronciato ho fatto male seguito quella liberandosi dello scialle deve dirlo la sposa dov'è guarda lisi te lo dicevo io piange hai ragione figliola mia abbiamo troppo tardato colpa sua di lisi me la rado non me la rado due ore per risolversi di un po non ti sembra più giovane così con quei pelacci bianchi il giorno delle nozze me la farò ricrescere disse chirico interrompendo la sorella e guardando triste la giovane sposa sembro vecchio lo stesso e per giunta più brutto l'uomo è uomo asinaccio e non è né bello né brutto sentenziò allora la sorella stizzita guarda intanto l'abito nuovo lo incigni adesso peccato e cominciò a dargli manacciate sulle maniche per scuoterne via la sfarinatura delle paste che gli reggeva ancor nei due cartocci era già tardi si doveva andare prima al municipio per non fare aspettare l'assessore poi in chiesa e il doveva essere finito prima di sera don lisi zelantissimo del suo ufficio si raccomandava tenuto sulle spine specialmente dalla sorella intrigante che assusa massime dopo il pranzo e le abbondanti libazioni ci vogliono i suoni se mai sentito uno sposalizzo senza suoni dobbiamo parlare mandate per sidoro l'orbo chitarre e mandolini strillava tanto che il fratello dovette chiamarsela in disparte smettila nella smettila avresti dovuto capirlo che non voglio tanto chiasso la sorella gli sgranò in faccia due occhi così come anzi perché don lisi aggrottò le ciglia e sospirò profondamente pensa che è appena un anno che quella poveretta ci pensi ancora davvero lo interruppe donna nela con una sghignazzata se stai riprendendo moglie o povera annunziata riprendo moglie disse don lisi socchiudendo gli occhi e impallidendo ma non voglio né suoni né balli ho tutt'altro nel cuore e quando parve a lui che il giorno inchinasse al tramonto pregò la suocera di disporre tutto per la partenza lo sapete debbo sonare l'ave maria lassù prima di lasciare la casa marastella aggrappata al collo della madre scoppiò di nuovo a piangere a piangere che per eva non la volesse finir più non se la sentiva non se sentiva di andare lassù sola con lui ti accompagneremo tutti noi non piangere la confortava la madre non piangere sciocchina ma piangeva anche lei e piangevano anche tant'altre vicine partenza amara solo donna nela la sorella del chirico più ripiconda che mai non era commossa diceva d'aver assistito a dodici sposalizi e che le lacrime alla fine come confetti non erano mancate mai piange la figlia nel lasciare la madre piange la madre nel lasciare la figlia si sa un altro bicchierotto per sedare la commozione e andiamo via che lisi a fretta si misero in via pareva un mortorio anziché un corteo nuziale e nel vederlo passare la gente affacciata alle porte alle finestre o fermandosi per via sospirava povera sposa lassù sul breve spiazzo innanzi al cancello gli invitati si trattenero un poco prima di prender commiato a esortare marastella a far buon animo il sole tramontava e il cielo era tutto rosso di fiamma e il mare sotto ne pareva roventato dal paese sottostante saliva un vocio incessante indistinto come d'un tumulto lontano e quelle onde di voci rissose vanivano contro il muro bianco grezzo che cingeva il cimitero perduto lassù nel silenzio lo squillo aereo argentino della campanella suonata da don lisi per annunziare chiave fu come il segnale della partenza per gli invitati a tutti parve più bianco udendo la campanella quel muro del camposanto forse perché l'aria si era fatta più scura bisognava andar via per non far tardi e tutti presero a licenziarsi con molti auguri alla sposa restarono con marastella stordita e gelata la madre e due fra le più intime amiche su in alto le nuvole prima di fiamma erano divenute ora fosche come il fumo volete entrare disse don lisi alle donne dalla soglia del cancello ma subito m'ammantò con una mano gli fece segno di star zitto ed aspettare marastella piangeva scongiurandola tra le lacrime di riportarsi laggiù in paese con sé per carità per carità non gridava glielo diceva così piano e con tanto tremore nella voce che la povera mamma si sentiva strappare il cuore il tremore della figlia lei lo capiva era perché dal cancello aveva intraveduto all'interno del camposanto tutte quelle croci su cui calava l'ombra della sera don lisi andò ad accendere il lume nella cameretta a sinistra dell'entrata volse intorno uno sguardo per vedere se tutto era in ordine e rimase un po' incerto se andare o aspettare che la sposa si lasciasse persuadere dalla madre a entrare comprendeva e compativa aveva coscienza che la sua persona triste invecchiata imbruttita non poteva ispirare alla sposa né affetto né confidenza si sentiva anche lui il cuore pieno di lacrime fino alla sera avanti si era buttato ginocchioni a piangere come un bambino davanti a una crocetta di quel camposanto per ricentiarsi dalla sua prima moglie non doveva pensarci più ora sarebbe stato tutto di quest'altra padre e marito insieme ma le nuove cure per la sposa non gli avrebbero fatto trascurare quelle che da tanti anni si prendeva amorosamente di tutti coloro amici o ignoti che dormivano lassù sotto la sua custodia lo aveva promesso a tutte le croci in quel giro notturno la sera avanti alla fine marastella si lasciò persuadere a entrare la madre chiuse subito la porta quasi per isolare la figlia nell'intimità della cameretta lasciando fuori la paura del luogo e veramente la vista degli oggetti familiari parve confortarsi alquanto marastella su levati lo scialle disse mammantò aspetta te lo levo io ora sei a casa tua la padrona aggiunse don lisi timidamente con un sorriso mesto e affettuoso lo senti riprese mammantò per incitare il genero a parlare ancora padrona mia e di tutto continuò don lisi lei deve già saperlo avrà qui uno che la rispetterà e le vorrà bene come la sua stessa mamma e non deve aver paura di niente di niente di niente si sa incanzò la madre che è forse una bambina più che paura le comincerà tanto da fare adesso è vero è vero marastella chienò più volte il capo affermando ma appena mammantò e le due vicine si mossero per andar via ruppe di nuovo in un pianto si buttò di nuovo al collo della madre aggrappandosi questa con dolce violenza si sciolse dalle braccia della figlia le fece le ultime raccomandazioni d'aver fiducia nello sposo e in dio e andò via con le vicine piangendo anche lei marastella restò presso la porta che la madre uscendo aveva raccostata e con le mani sul volto si sforzava di soffocare i singhiozzi irrompenti quando un alito d'aria schiuse un poco silenziosamente quella porta ancora con le mani sul volto ella non se ne accorse le parve invece che tutta un tratto chissà perché le si aprisse dentro come un vuoto delizioso di sogno sentì un lontano tremulo scampanellio di grilli una fresca inebriante fragranza di fiori si tolse le mani dagli occhi intravide nel cimitero un chiarore più che d'alba che pareva incantasse ogni cosa la immobile e precisa don lisi accorse per richiudere la porta ma subito allora marastella rabbrividendo e restringendosi nell'angolo tra la porta e il muro gli gridò per carità non mi toccate don lisi ferito da quel moto istintivo di ribrezzo restò non ti toccavo disse volevo richiudere la porta no no riprese subito marastella per tenerlo lontano lasciatela pure aperta non ho paura e allora valbettò don lisi sentendosi cadere le braccia nel silenzio attraverso la porta semi chiusa giunse il canto lontano d'un contadino che ritornava spensierato alla campagna lassù sotto la luna nella frescura tutta impregnata dell'odore del fieno verde falciato da poco se vuoi che passi riprese don lisi avvilito profondamente amareggiato vado a richiudere il cancello che è rimasto aperto marastella non si mosse dall'angolo in cui si era ristretta lisi chirico si recò lentamente a richiudere il cancello stava per rientrare quando se la vide venire incontro come impazzita tutta un tratto dov'è dov'è mio padre ditemelo voglio andare da mio padre eccomi perché no è giusto ti ci conduco le rispose egli cupamente ogni sera io faccio il giro prima di andare a letto obbligo mio questa sera non lo facevo per te andiamo non c'è bisogno di lanternino c'è la lanterna del cielo e andarono per i vialetti inghiaiati tra le siepi di spigo fiorite spiccavano bianche tutti intorno nel lume della luna le tombe gentilizie e nere per terra con la loro ombra da un lato come a giacere le croci di ferro dei poveri più distinto più chiaro veniva dalle campagne vicine il tremulo canto dei grilli e da lontano il borboglio continuo del mare qua disse il chirico indicando una bassa rustica tomba su cui era murata una lapide che ricordava il naufragio e le tre vittime del dovere c'è anche lo sparti aggiunse vedendo cadere marastella in ginocchio innanzi alla tomba singhiozzante tu piangi qua io andrò più là non è lontano la luna guardava dal cielo il piccolo camposanto sull'altipiano lei sola vide quelle due ombre nere sulla ghiaia gialla d'un vialetto presso due tombe in quella dolce notte d'aprile don lisi chino sulla fossa della prima moglie singhiozzava nunzia nunzia mi senti fine del racconto